Noi diciamo 7 stelle Qui Qui è sempre quello Lo vedi che il disegno Guarda, guarda, è dei 16 Guarda il disegno Guarda il disegno, sempre Sempre Quello che funziona, te lo spiego bene Questo è il concetto Questo qui del 7 stelle è importante E all'interno C'è proprio una levaccia Appena senti il disegno Ma io meno perchè la porta interna Ma io lo so Subito la porta Questo è un esercizio Mi uso anche per te Come lo usava Come lo usava Chou Subin Nel maestro di Zumo Lui lo usava anche col cuore Lui lo usava anche col cuore Per questo non è fatto Tutto da un'altra parte A questo punto ci metteva anche la grana Già E se Isacrico arriva a Roma Ti batte la mano Lui lo dicono Noi diciamo 7 stelle Qui Qui E lo vedi che il disegno è sempre quello Ok Lo vedi che il disegno Guarda, guarda, qui dei 16 Lo vedi che il disegno è sempre quello Sì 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 Il disegno è sempre quello È lungo fatto Occidentale Non è poetico Si ragiona per archetipi Si ragiona per archetipi È per immagini Sì Non cattiva Non è Non così Ma solo sfondo Per farla cattiva Non è Questa Non è Questa L'arrivo Non è una scherza E diventa If you may subscribe to my channel I'd be glad